Un tempo, catarbo, hai avuto la tosse, la tosse ha buttato catarbo, ma guarda sta prendendo tutto, anche non lo so. Siete pronti? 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 Papo Natale, viene di notte, viene silenzio, messa. Voi volo tu, i piccoli, ero di il sole. Voi volo Natale, vieni a me, Voi la come te, Vaglia certo, conosci l'ordine di tutti i quanti i piccoli. Voi volo Natale! Bravi, bravissima! Bravi, bravi! Tutti l'aiuto dell'albero portavamo! Un appreccio, un appreccio tutti quanti a papà! Tutti in appreccio, tutti sento l'approccio! Tutti in appreccio! Mangialo, tutti in appreccio! Tutti in appreccio! Un appreccio! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, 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 vieni! Vieni, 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 vieni! Piano piano, non vi fate male! Tutti in appreccio! Vieni, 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 vieni! Bravissimo, Davide! Vieni, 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 vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, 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 vieni! Vieni, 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 vieni! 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 Vieni, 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 vieni! Grazie a tutti.